colloquio. Veramente il colloquio lo faremo insieme. Vedrà che cazzo combiniamo. Non vedo che hai fatto un bel po' di lavori. Sì, so accendere entusiasmo. Signora risorse umane, oh, no, vede, io... No, mi chiamo Pam. Mi scusi. Vede, Pan. No, il mio nome è Pam. Ha detto Pan o Pam? Ho detto Pam. Senta, mi dice chi è quel signore dietro di lei? Salve, signora risorse. Sono Dave, il fratellastro di Brennan. E forse posso risolvere il Pan-Pam dilemma. Sì, per favore. Ma... Pam! Pan... Pam! Band. Con la M. C'è una D alla fine. Non ci sono D, è Pam. È come spam, ma qui allora, è P-A-N-M. M, P-A-N-M. M, 2 M. Ecco, no, c'è una M sola. Perché non facciamo noi il colloquio a lei? D'accordo, sì, a volte è un esercizio utile. Abbassi la mano lei, forza. Qual è il suo stipendio totale in un anno? Parlo di cifre lorde. Diciamo che a questa non mi va di rispondere. Risponda! Siamo noi a fare il colloquio, non lei. Va bene, questa gliela sparo al volo. Carla Bruni, Barbara Streisand, sua moglie. Una la scopa, una la sposa, una la uccide. Vai! Abbiamo finito? Grazie. Allora, prima di tutto cercavamo qualcuno chiuda il bec. Chiuda il bec. Ok, direi che può bastare così. C'è solo una... Chiuda il bec. Cercavamo qualcuno chiuda che... il bec, chiuda il bec. Mi scusi, che cosa ha detto? Così sembrano stupide. Io sembro stupida? Sì. Voi venite in smoking a chiedere un lavoro di addetto alle pulizie dei bagni. Per favore, uscite pure, colloquio è finito. Non è previsto neanche un souvenir? Andate via dal mio ufficio! Cerco persone con cui mi vada di stare insieme per una dozzina di ore al giorno. Voi mi sembrate di tipi alla mano. Avete i capelli simili ai miei, mettete lo smoking al colloquio, simpatico, ironico. Ho capito, state un po' mettendo in ridicolo la formalità del caso ed è molto divertente. Quindi è andata, vi assumo ragazzi, siete a bordo. A meno che non siate i tipi più strani del mondo, io non l'ho capito. Grande. Era una scoreggia? Non lo so. Ne sento il gusto sulla lingua. Sì, sarò onesto con lei, ho scorreggiato. Cipolla, retrogusto di ketchup. Puzza, e questa stanza è piccola. Cazzo. Ora gli smoking mi sembrano una bella cazzata.